Non c'è cosa più finta del cibo genuino e anche quando è servito nei modi più rispettosi dà pur sempre al vero cittadino un senso di incivile Un Tu Flash Che c'è da ridere? Che cosa avete da giudicare? Che cosa avete da ridere? Che cosa ridite, nero di merda? E tu, con quell'ara da finocchio ti permetti di giudicarmi? E quest'altra, sì, proprio te che sei più larga che alta E poi tu, con quella faccia furbina Sei proprio un citrullo Col tempo finiamo per l'odiare ciò che spesso teniamo Fiffare il pecero E a bozza! Andiamo! Grazie a tutti.